La Toscana, terra di artisti e di poeti. Per le tue vacanze, scegli la Toscana. Non come turista, ma come ospite, in quanto a buona educazione siamo sempre andati in i culo a tutti. Firenze, Arezzo, Siena, Livorno, Cavarzano, Badia-Appacciana, Prato, Pistoia. Meglio un morto in casa che un pisano all'uscio. La Toscana, terra di ospitalità. La Toscana, terra di mari e di monti, di colline e di prati, in fiore. Perché scegliere le altre regioni quando puoi venire in Toscana? Che gli è la meglio, che gli è quella meglio di tutti. Deve si mangia meglio, fra l'altro. La Toscana, dove gli ospiti sono come pesci. Dopo tre giorni gli avviano a puzzare. Quindi, valice e le vassi da coglioni, perché un pochino bene. La Toscana, luogo di cultura e di rispetto. L'ho fatto il coniglio, l'ho fatto. L'ho fatto il coniglio. Per le tue vacanze, scegli la Toscana. Primo, oh Primo. Oh Cina, il che c'è? E c'è le paste in tavola, andiamo a diseghiacciano. Bermà, ignorante quelle serpi, maledetta. Allora, come le hanno queste paste, Primo, eh? Accidenta, qui serpente, maledetto. Oh Cina, e le hanno sciorche queste paste. Speriamo che tu mori, sai? Oh come? Oh mamma. Maremma, infestata, ladra, assassina di chi c'è? L'ho fatto il coniglio, l'ho fatto, ho fatto il coniglio. Mi vogli tu mori, sai? A me che mori. Speriamo, speriamo che Maremma si venga un malaccio all'intestino, tu, tu c'hai sciolto tutta la vita, Maremma, speriamo di... Vai, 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 parte gli atti. Tu sei a Gesudici. Ma che cosa ha fatto? Gesudici, non tu, non mi piace. Tu ce l'hai? Via, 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 non rostiri, ma la caca rostira, ci prende da qui serpente, maledetto. Toscana e tu godi un maiale.